Buonasera e bentrovati a questo appuntamento con l'informazione su Telefriuli. Apriamo con una bella notizia che ci arriva dalle Olimpiadi in corso a Tokyo. Il Friuli festeggia oggi la sua prima medaglia a Tokyo 2020. L'ha conquistata il cordenonese Mirko Zanni, che a 23 anni ha vinto il bronzo nel sollevamento pesi categoria 67 kg. Alzando 322 kg, Zanni ha stabilito anche il nuovo record italiano. Sentiamo. Sofferto ed esaltante il bronzo conquistato al Tokyo International Forum dal 23enne cordenonese Mirko Zanni, giunto terzo nella categoria 67 kg al termine di questa giornata di gare alle Olimpiadi di Tokyo 2020. Con 322 kg sollevati in totale, l'azzurro ha chiuso alle spalle del cinese Liu Chen, 332, e del colombiano Mosquera, 331. Al termine della gara l'azzurro è scoppiato in un pianto di gioia. Un risultato importante il suo. I suoi 322 kg complessivi sollevati rappresentano il nuovo record italiano della categoria. Zanni è anche il primo italiano che va sul podio in questa disciplina dopo 37 anni. L'ultimo a riuscirci prima di lui era stato Norberto Oberburger, oro a Los Angeles nel 1984, nell'edizione contraddistinta dal boicottaggio dei paesi dell'Est. Mirko Zanni, atleta dell'esercito, è arrivato a Tokyo come outsider, comunque forte dell'argento conquistato quest'anno a Mosca, del bronzo vinto ai Giochi Olimpici Giovanili di Nancino 2014 e del titolo europeo Under 23. Appassionato di pesca, Mirko si è trovato a fare sollevamento pesi per colpa del papà. Giorgio Zanni, ex del powerlifting, sollevamento del massimo peso possibile in 3 esercizi, lo squat, la distensione su panca piana e lo stacco da terra, lo ha portato in palestra e lo ha spinto a partecipare alla sua prima gara di sollevamento pesi. I risultati sono arrivati subito e si sono succeduti nel corso della carriera, fino allo splendido bronzo di oggi. E sentiamo l'euforia di papà Giorgio Zanni, della mamma, dei familiari, del preparatore. Nella palestra hanno seguito l'impresa di Mirko. Eccoci qua, tutti insieme con i genitori di Mirko, l'allenatore di Mirko Dino Marcus, per raccontare le emozioni di questo splendido risultato, questa medaglia che mancava da 37 anni in Italia. Quindi questo bronzo è arrivato dopo una gara sofferta, però lo speravamo da qualche mese ormai si sperava che arrivasse questa medaglia, la famiglia, l'ambiente di Pordenone, tutta la federazione italiana lo sperava ed è arrivata. Mirko ha fatto la magia perché fino alla penultima alzata era fuori, con l'ultima alzata, la stoccata finale ha recuperato tutto e si è portato a casa questo grande risultato. Noi come genitori siamo ovviamente ultra felici, abbiamo passato una settimana veramente dura, di inferno, perché non potete immaginare, le ultime 2 notti non abbiamo praticamente dormito, però alla fine insomma siamo contenti, felici, orgogliosi di lui, è stata una giornata dura. La gara è stata soffertissima, quindi adesso siamo contentissimi, andiamo a casa sicuramente a riposare, ma non so fino a quando, perché ho già almeno 200 messaggi a cui rispondere, quindi... Vabbè, io non so cosa dire, sono troppo felice, non ce la Cuore di faccio. mamma. Nino, la tua? Abbiamo il fannullone, no? Anche oggi ha dimostrato di essere fannullone, perché ha fatto 2 su 6, però quelle 2 lì sono quelle che ha portato. Medaglia con 2 alzate. In effetti fare una medaglia così, ogni tanto diciamo noi in palestra in maniera volgare, no? Vero atleta ha 3 qualità, no? Corpo, cabeza e pelota. E lui ne avesse tutte e 3 insieme, pelota, la terza, l'ultima alzata, ci ha messo quelli, Grande Mirko. Una bella famiglia, oggi veramente una bella famiglia, veramente l'abbiamo vissuta tutti insieme come una vera e grande famiglia, veramente. Io devo veramente ringraziare tutti, ringrazio anche la Marinella Ambrosio, che è presidente del gruppo Anonai, che ci ha sostenuto anche oggi, e grazie veramente a tutti, grazie. Grande soddisfazione in tutto il Friuli per l'impresa di Mirko Zanni. L'assessore allo sport Tiziana Gibelli ha commentato: bellissimo inizio delle Olimpiadi per l'Italia con già 5 medaglie e siamo solo al secondo giorno. È un bel avvio anche per lo sport targato Friuli Venezia Giulia grazie alla medaglia di bronzo del pordenonese Mirko Zanni nel sollevamento pesi. E ha aggiunto: festeggiamo Mirko e anche Stefano Tonut, trascinatore dell'Italbasket nella vittoria contro la Germania, da cui aspettiamo altre buone notizie e continuiamo a tenere le dita incrociate per Chiara Caino
Mainero e Mara Navarria, che hanno ancora delle chance da giocarsi e da giocare per noi. Ringraziamo per le nostre magnifiche ragazze del softball, neocampionesse d'Europa, che comunque ben figureranno nella classifica finale anche se l'esito delle prime gare le esclude dal podio. Abbiamo un cuore sportivo, ha concluso Gibelli, e anche a Tokyo lo stiamo dimostrando. Il sindaco di Pordenone, Alessandro Ciriani, poi ha sottolineato che Mirko ha portato sul podio la sua fatica e il suo impegno. È un pezzo della nostra provincia, lo aspettiamo per ringraziarlo perché è il simbolo di quello sport pulito, di quello sport senza fanatismi e storture che ci piace tantissimo. Cambiamo pagina. Oggi in Friuli Venezia Giulia su 2185 tamponi molecolari sono stati rilevati 30 nuovi contagi con una percentuale di positività dell'1,37%. Sono inoltre 1727 i test rapidi antigenici realizzati, dai quali sono stati rilevati 11 casi, lo 0,64%. L'88% dei contagi odierni colpiscono persone al di sotto dei 49 anni. Non si registrano decessi, 2 persone sono ricoverate in terapia intensiva, mentre i pazienti in altri reparti sono 9. La settimana dal 19 al 25 luglio si conclude con un incremento del numero di nuovi casi del 96% rispetto alla precedente. Siamo passati da 161 a 316 contagi. Ad oggi l'incidenza su 7 giorni è pari a 26 su 100.000 abitanti. Stante l'attuale trend, è verosimile che l'incidenza superi la soglia dei 50 casi ogni 100.000 abitanti entro la fine del mese, spiega Riccardi. I decessi complessivamente ammontano a 3.789, i totalmente guariti sono 103.329, i clinicamente guariti 27, mentre quelli in isolamento risultano essere 417. Dall'inizio della pandemia in Friuli Venezia Giulia sono risultate positive complessivamente 107.573 persone. Tra il personale del sistema sanitario regionale si segnala la positività di un operatore sociosanitario di Asugi, mentre non sono stati rilevati casi né tra gli ospiti delle strutture residenziali per anziani né tra gli operatori delle stesse. Il vice governatore del Friuli Venezia Giulia, Riccardo Riccardi, ha reso noti gli ultimi dati delle adesioni alle vaccinazioni, sottolineando come nella nostra regione molti giovani sotto i 30 anni abbiano deciso di aderire alla campagna, una dimostrazione di responsabilità e senso pratico, l'ha definita. Nell'ultima settimana di luglio in Friuli Venezia Giulia c'è stato un picco di prenotazioni e analizzando i dati emerge che delle 28.622 richieste dal 19 al 24 luglio, ben 11.830 appartengono alla fascia d'età sotto i 30 anni. Una dimostrazione di responsabilità e senso pratico che fa onore alle giovani generazioni che hanno compreso subito che la vaccinazione è la vera soluzione per riprenderci tutti libertà e una vita normale al più presto. Lo rende noto il vice governatore del Friuli Venezia Giulia con delega alla salute Riccardo Riccardi, commentando i dati relativi alle prenotazioni degli ultimi 6 giorni. La situazione in Friuli Venezia Giulia, continua, non desta allarme, avendo al momento un tasso di positività sotto l'1%, fortemente in rialzo in altre aree del paese. La decisione di questi giorni di prenotare le vaccinazioni di molti ragazzi credo nasca dalla consapevolezza che si tratta di uno strumento che consentirà loro l'agibilità in tutti i settori della loro vita, dalla professione alla mobilità fino al tempo libero. Analizzando nel dettaglio in tutte le giornate di prenotazione dal 19 al 22 luglio, la fascia d'età che detiene il primato delle richieste è quella dai 20 ai 29 anni. A segnare il passo, con un balzo assai considerevole, è la giornata del 23 luglio, in cui per la fascia dai 12 ai 19 anni le richieste sono state oltre la metà del totale, ovvero 2.377 su 4.382, mentre la fascia dai 20 ai 29 anni ha presentato il sempre notevole totale di 1.806 richieste. Anche ieri appartiene alla fascia 12-19 anni il più alto numero di domande, 1.109 su 4.114. In generale, l'andamento delle prenotazioni a luglio dopo l'annuncio del Green Pass operativo dal 6 di agosto ha subito un incremento esponenziale. Siamo al 55% della popolazione vaccinabile vaccinata. Avevo detto che a fine luglio sarei stato al 60% e ci arriveremo sicuramente. Lo ha detto il commissario per l'emergenza Francesco Figliuolo a Susa per ricevere un premio, sottolineando che la campagna sta proseguendo senza intoppi. È chiaro, ha aggiunto, che tutto è subordinato all'arrivo dei vaccini che arrivano in maniera regolare in questo periodo e al grande lavoro che si sta facendo con le regioni, le province, la difesa, la protezione civile e il mondo delle associazioni. C'è ancora un pezzo di strada da fare, ha concluso. Siamo all'ultimo miglio. Cronaca, nel prossimo servizio, i tragici fatti di questa domenica accaduti nel weekend e si sono registrati ben 2 incidenti mortali. È tragico il bilancio del weekend sulle strade del Friuli Venezia Giulia.
Ben 2 incidenti mortali sono accaduti tra sabato e oggi, uno a Gemona e uno a Meduno, in provincia di Pordenone. A Gemona, una donna di 64 anni questa mattina è stata travolta e uccisa dal treno mentre attraversava i binari all'inseguimento del suo cagnolino che era fuggito. Nella serata di ieri a Meduno un uomo ha perso il controllo della sua autovettura che si è capottata, sbalzato fuori dall'abitacolo e deceduto in seguito alle ferite riportate. Altro grave incidente alla Tisana, a seguito del quale, nello scontro tra un'auto e una moto, una cittadina straniera rischia seriamente l'amputazione del braccio e altre 3 persone sono rimaste ferite e sono state accolte negli ospedali di Udine e La Tisana. Infine a Buia un 30enne si è schiantato con la propria auto contro un muro, riportando ferite che per fortuna non lo vedono in pericolo di vita. Ancora cronaca, la stazione di Moggio Udinese del Soccorso Alpino e Speleologico è intervenuta con 4 tecnici tra le 16:30 e le 17:30 per soccorrere una donna procuratasi una sospetta frattura alla caviglia durante un'escursione in un tratto dell'Alta Via Cai Pontebba a quota 1300 nei pressi della Forcella Malweric in località Stamptboden. La donna, una friulana del 1955, è scivolata ruzzolando per 3-4 metri lungo un pendio. A recuperare la signora è stato l'Eli Soccorso regionale. Un altro intervento è in corso in comune di Pulfero per 2 escursionisti che hanno perso il sentiero nella zona di Stupizza e un'altra chiamata è in corso di valutazione dal Monte Cimone nelle Alpi Giulie. Al mare invece una dozzina di persone sono state soccorse nel pomeriggio di oggi a largo di Grado e a largo di Lignano dopo che hanno lanciato un SOS. Con il supporto della Capitaneria di Porto i vigili del fuoco isontini hanno raggiunto con un gommone il Banco d'Orio dove 2 unità da diporto si sono piegate a causa del vento e hanno cominciato a imbarcare acqua per poi finire affondate. Le persone non sono rimaste ferite e sono state portate a riva dai soccorritori. Anche al largo di Lignano, in prossimità dell'isola di Sant'Andrea, i vigili del fuoco e gli uomini della Guardia Costiera sono intervenuti per soccorrere l'equipaggio di una barca che ha avuto gli stessi problemi, allertati in entrambi i casi il personale sanitario. Strade in sicurezza a Campoformido grazie a nuove asfaltature tra Bressa e il capoluogo. Procede intanto l'iter per la posa della fibra ottica tra il centro del paese e le frazioni. Il sindaco Erika Furlani. Sono partiti i lavori di asfaltatura, sono partiti qualche settimana fa dalla frazione di Bressa e adesso sono a Campoformido, ma comunque asfalteranno tutte le strade che sono state individuate dall'ufficio tecnico assieme alla polizia locale come strade di priorità 1, cioè quelle che erano più malconce, diciamo. Oltre a questo, con l'avanzo di amministrazione che libereremo nel prossimo Consiglio Comunale e quindi col conto consuntivo, oltre ai lavori che sono già stati finanziati, come per esempio la ristrutturazione, il secondo lotto della ristrutturazione della palestra di Basaldella e il consolidamento sismico della scuola primaria di Basaldella, dobbiamo procedere per finanziare altre opere. Una fra queste che ci sta particolarmente a cuore è la fibra ottica che parte da Campoformido e arriva fino alla frazione di Basaldella. Fibra ottica che servirà a implementare gli impianti di videosorveglianza. Impianti di videosorveglianza che attualmente non può essere implementato appunto perché la parte di Basaldella, Villa Primavera soprattutto, non aveva questa connessione. Spettacoli jazz protagonista in Piazza Libertà a Udine con la JM Big Band Luis Bonilla. Un concerto d'eccezione con ospite la più importante orchestra internazionale di jazz giovanile, quello andata in scena in Piazza Libertà a Udine per More Than Jazz, la rassegna dei giovedì estivi promossa dalla cooperativa Simularte. Sul palco la Jeunesse Big Band, formazione di 21 talentuosi musicisti di 12 paesi selezionati attraverso un'audizione con direzione di Luis Bonilla, trombonista jazz, compositore ed educatore statunitense di origine costaricana. A dare lustro all'evento Alex Piagin, trombettista russo-newyorkese accreditato fra i migliori musicisti al mondo per concerti ed incisioni d'album con i migliori protagonisti della musica di improvvisazione contemporanea. Fondata nel 1975 con programma della organizzazione non governativa di musica giovanile, la JM International lavora ogni anno con alcuni dei migliori direttori, musicisti e compositori del pianeta, esibendosi in prestigiosi festival jazz europei con direzione di Luis Bonilla. Il telegiornale finisce qui, vi auguro una buona serata.